Allora, tutti a scuro, tutti a scuro, è andato un momento della poesia, poesia, le pini non sono una poetessa, sono una contastorie, le anche ammucine dell'Arguzia di mio nonno, perché la mettea sempre quella, allora me la suggerisce lui dall'altra tomba. Una volta il bosco l'era netto e bel savaiare, pieno di oselette e cantea e ben profumato, se sturtea si raccoglieva sulle trutte perché si era po' a retto, tronchi, rame, pitole, scorze, festucchi, già se ne può mirtilli, genera dappertutto. Perfino la rasa profumata la servia a curare una gamba malata, un brusco, un panarris, un framon, invece che la penicillina. Ancoite il bosco quanta desolazione, piante piegate, reversate, revingolate, immalfide, odore di muffa, muscio indalì. E non basta, per poco sta la gran foresta, non è rientro per la finestra. Un bel dino a gran nevegata la sepedis tutta la contrada, gli alberi se storde e con gran ribaltò i finis sui figli dell'alta tensione. Resta scuro, paese e caso raro, torna le candele la notte di Nadal. Una volta tante, come nono, una volta tante anche i signori, se vuoi scaldarsi sotto le quarti che tocca adanarsi. Resta senza illuminazione, e si racciappa con l'amministrazione. Resta scuro, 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 esconde tutto il bello e ti dà le volte il cervello. I nostri vecchi, senza tante università, e aveva capito che il bosco va a curare.